Allora ho buttato le gratte sulla faccia, ho capestato la faccia sua, gridandolo disgraziato. Perfetto, con tutto il simbolo, con gli occhi pieni di sangue, ha rice e mi ha detto così, lo sai che sono, il diavolo. It's the next thing I work in the next video. Look at who's working? The little? The other are trying to skatier. Look at this, it's the little who works. I think it's been a little bit already. What? C'est pas de l'essence Bravo Franco au travail Il se cache Il fait chaque étape Ca pue bien l'essence Il faut ouvrir l'odeur du frigo Adieu C'est beau C'est beau Elle prend feu C'est beau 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 C'est beau